Sindaco, ancora una volta il Palazzo Ducale Palma di Montechiaro sposa la cultura con questa mostra che si protrarrà per un mese. Sì, siamo davvero felici oggi di aver dato il via a questa mostra. Le opere d'arte sono opere d'arte meravigliose del maestro Nazareno Fichera, che ringraziamo per aver scelto la nostra città e questo meraviglioso palazzo, e siamo lietisissimi di ospitarlo. Ed è ancora oggi più magico, più meraviglioso, perché il maestro Savatteri, con la sua magnifica compagnia, ci sta facendo fare un viaggio all'interno di questo palazzo, ma stiamo viaggiando nello spazio e nel tempo, in epoche antiche, alla scoperta delle nostre radici, in un contesto artistico e architettonico meraviglioso, con delle opere d'arte che davvero lasciano senza fiato. Sì, Palma di Montechiaro continua nel suo percorso di crescita e di rinascimento, che non è solo infrastrutture, ma è anche cultura vissuta. Ecco, siamo nel mese di marzo, abbiamo visto anche per questa inaugurazione moltissimi turisti che sono arrivati da fuori proprio per assistere alla mostra, ma anche allo spettacolo che ha preceduto l'inaugurazione. Un buon segno in vista anche della bella stagione. Assolutamente sì, la presenza è sempre costante e sempre in crescita. Il richiamo del Gattopardo continua ad avere il suo fascino, anche in concomitanza con le nuove produzioni televisive e cinematografiche. Palma è la donna fugata del romanzo, e adesso non solo noi ne siamo convinti, ma anche il mondo continua a scoprirla e come noi si innamora di Palma di Montechiaro. Sarà un anno ricco di cultura, perché avremo questa mostra, poi avremo la Biennale, poi avremo un'altra mostra pittorica, poi avremo il Gattopardo d'Oro, il primo Donna Fugata e tantissime altre attività culturali. Daremo il nostro contributo nell'anno di Agrigento, capitale della cultura. Allora, la mostra è un inno alla sicilianità, è un viaggio immerso nelle radici, nella cultura nostra siciliana, artistica e culturale. Si districa in 3 blocchi: il blocco dei Mori, dei Miti e dei Paladini. L'inaugurazione è curata dalla Savatteri Produzioni, che trascinerà il pubblico con canti e balli e spiegherà il concetto che voglio esprimere. Le opere che propongo io sono leggermente diverse dalle ceramiche tradizionali, che sono lucide. La mia firma, diciamo, che è una ceramica opaca che dà il contrasto con il vinile lucido, quindi una rivisitazione moderna dell'arte, della nostra arte classica. Tendenzialmente tendo a non fare l'occhio, perché per me l'opera viene appesantita dallo sguardo, però se uno si muove con il riflesso della luce, l'opera ti guarda e dà uno sguardo, secondo me, a mio avviso, più suggestivo. È una mostra che è ospitata al Palazzo Ducale, un palazzo storico di Palma di Montechiaro. La gente potrà venire a visitarla fino a quando? Sì, allora durerà un mese. Oggi, vabbè, in inaugurazione le persone si perdono l'inaugurazione e quindi la suggestione dello spettacolo, però durerà un mese. Io spero che la suggestione si mantenga anche senza lo spettacolo di Marco. E tendenzialmente io tendo comunque a far sì che lo spettatore che viene a vedere le opere si porta a casa il lavoro e viene attratto dai colori, e poi magari va a studiare e capire il perché l'artista ha voluto raffigurare quel dato soggetto.